Clicca abbonati e segui le istruzioni. Facile, no? Sveglia, sveglia, sveglia! Voi non lo sapete, ma Dio la pensa come la Lega. Quindi Dio non è un razzista e la Lega non è razzista. Perché Dio la pensa allo stesso modo come la Lega. Perché è giusto che sia così. Perché questi barbari invasori sono nemici di Cristo del cristianesimo. Poi decidete voi chi ha ragione. Io, per non dare ragione né di qua né di là, voglio ricordare i bei tempi quando guardavamo i cartoni animati di Holly e Benji. Ve li ricordate? Signori, è uscita la nuova parodia di Fabio Lucentini. Holly e Benji diventano Matteo e Gigi. O meglio, Teo e Gigi. Sentite qua.
verde Giovanna, la nuova canzone. Ciao Un Giovanna. bacione a tutti i tuoi ascoltatori e a te sul naso e anche un pochino più sotto. Grazie, che gentile. Giovanna Come Nocetti. Va bene, cara, e cosa vuoi? Abbiamo tutti voglia di estate, cioè di caldo basta così magari, però No, basta così, c'è anche troppo. di tuffarci Un in po' di piscina. mare. Sì, guarda, qui siamo tutti con tosse e raffreddore perché aria condizionata al palo, no? Ti puoi immaginare Esatto. come si sopravvive. Però, signori, la Giovanna Nocetti, così la dovete cercare su Facebook, Giovanna Nocetti, perché io sono impazzito, ho continuato a scrivere Giovanna, e mi risultava una ricerca mostruosamente Di grande. tante Giovanne, la prima che viene è Giovanna d'Arco. Giovanna Per d'Arco. bruciarmi subito sul rogo. Senti, E poi dopo Giovanna Mezzogiorno, poi Giovanna Marini, poi alla fine vengo pure io. Senti, mi confermi che tu non ti sei mai fermata, perché molti, lo sai, te lo devo ricordare ogni volta, ti conoscono perché hai cantato la famosissima Il mio ex. La Giovanna ha fatto 3 miliardi di altre cose, collaborazioni importanti, sì. e continua a cantare. Ecco, e continuo a cantare. Adesso il 14 di luglio canto a Modena, faccio una cosa molto bella. Però nel frattempo mi sono specializzata nella regia di opere liriche e quest'anno ne faccio 4. Wow. Quindi faccio il Rigoletto adesso a Mantova l'8 di luglio, poi faccio agosto a Taranto Festival, opera Taranto Festival, faccio l'Elisir d'Amore e mi ha invitato il direttore artistico, che è anche il direttore musicale, Davide Delisanti, che è una persona che mi stima moltissimo e ha insistito perché facessi questa regia. E questo mi fa molto piacere. Poi faccio a settembre Falstaff e poi la ciliegina, faccio Spoleto con un'opera di Menotti, The Telephone. Signore. E faccio la regia e poi va in America e in Cina perché Menotti è molto amato in America. Capite un po', quando ci sono delle persone veramente in gamba, vulcaniche, quanto si può lavorare, quanto si può dare per la cultura, anche se non sei numero 1 in classifica, anche se le tue canzoni... Ma infatti, quello che io vorrei dire ai miei colleghi, quando siete in auge, che siete tutti amati, adorati, eccetera, eccetera, tutta quell'adorazione a un certo punto finisce. Ma se nel frattempo non avete creato qualcosa, quando finisce, veramente vi viene la depressione. Invece io, mentre ero in auge, dischi che vendevo, il mio ex che andava a televisione con Paolo, eccetera, ho fondato 39 anni fa la Chicco Music, che è una casa discografica che produce solo opere liriche. Quindi da 40 anni praticamente che faccio questo, alla fine 15 anni fa è armigliato, mi dice: ma perché non fai le regie tu, scusa, che fai tutto? E allora mi sono buttata. Effettivamente mi sono venute bene e allora adesso sono una un po' molto amata. Penso che magari i tuoi ascoltatori si annoieranno, però fa parte della vita io lo dico anche per i miei colleghi, mentre siete in auge fate qualcosa che poi possa fare qualcos'altro mentre la gente si dimentica di voi. Penso che io mi ha chiamato adesso l'Istituto di Cultura della Cina, l'anno prossimo 12-19 giugno faccio 2 opere, Il ballo in maschera e Il barbiere di Siviglia, e mi hanno invitato loro. Noi facciamo una cosa molto bella, un ricordo di Girelli, ma sai, Girelli è amato in tutto il mondo, quindi poi era amico mio, posso raccontare un sacco di cose, era un caro amico dal 1973, penso te. Quindi è una cosa che pian piano mi hanno
ma mentre faccio anche queste 2 opere, faccio anche un concerto io di canzoni napoletane. Wow! Perché sono amatissime le canzoni napoletane, capito? Ma non solo Sole Mio, ma loro conoscono delle canzoni, per esempio una che amano molto è E diceva core mio lontano vai. Questa è bellissima, capito? Signori, questa è cultura che bisogna trasmettere ai nostri figli, ai nostri nipoti. È vero. Belle le canzonette, questo pezzo che hai fatto è a mio parere assolutamente importante. Era di maggio, ma è una delle canzoni più belle, che poi Salvatore Di Giacomo, Cavolo. almeno io quando andavo a scuola studiavo Salvatore Di Giacomo nella letteratura italiana, Chiaro. insieme a Leopardi, cioè si imparava a memoria le poesie di Giacomo. Chiaro. È meraviglioso. Signori, E adesso è diverso tutto il mondo. Vabbè, Giovanna, mi dici quando sei su Milano che scappi di casa, magari mi vieni a trovare qua in studio, facciamo una bella chiacchierata, perché 10 minuti... E allora dimmi tu quando vuoi, io dopo ci sentiamo dopo. Ci sentiamo in WhatsApp, quando vuoi dai. io vengo, dopo mi chiami e ci sentiamo e io vengo, porto la chitarra. Ale! Grazie signori. Porto la chitarra e ti canto un paio di canzoni milanesi e napoletane. Bello. Va bene. Giovanna Nocetti, buon lavoro Giovanna. Ciao. Grazie. Ciao. Grazie. Un bacio. In molti ci invidiano e ci odiano perché siamo ancora liberi. Se vuoi aiutare Radio Padania, segnati il nuovo IBAN per i tuoi bonifici. IT 89R 08453 01602 000 000 101971 presso la Banca di Credito Cooperativo di Milano SC. Aiuta Radio Padania. Diventa nostro editore. IT 89R 08453 01602 000 000 10 19 71. Porta con te ovunque RPL. Scarica l'applicazione su smartphone o tablet dal tuo store o dal sito radiopadania.org. Cosa aspetti? E chiaramente io ringrazio tutti coloro che, anche col caldo, scelgono RPL, coloro che hanno scaricato l'app sul proprio tablet, sul proprio smartphone, coloro che sono andati sul sito radiopadania.org e hanno scelto di aiutare Radio Padania abbonandosi. Guardate cosa vi sto facendo vedere, la tesserina che vi spediamo a casa se vi abbonate a RPL, spendendo ben 8 euro al mese. Una sciocchezza gigantesca, perché 8 euro al mese non vi accorgete neanche, ma per noi sono oro colato. Andate sul sito radiopadania.org o ancora meglio, se siete in zona Milano, ci venite a trovare qui negli studi di Milano, via Bellerio 41, e l'abbonamento ve lo facciamo certamente al volo. Abbiamo riaperto le linee allo 0266203529. Mi dicono che c'è una diretta Facebook di Salvini proprio sulla Sea-Watch. Se ce l'hai tu in pagina la vuoi mandare in onda, non ce l'hai in pagina la cerco io. Intanto però abbiamo certamente il nostro ospite con il quale possiamo già cominciare a confutare queste primissime notizie che ci stanno arrivando. Fatemi salutare, mai un po' di tranquillità, porco cane, appena diventato super assessore in Regione Piemonte, Fabrizio Ricca. Ciao Fabrizio! Ciao a tutti, ciao.
Dicevo, non c'è mai un attimo di tranquillità, ti volevo fare qualche domandina bella così, come va, abbiamo fatto grande successo in Piemonte, eccetera, e immediatamente c'ho qua il lancio d'agenzia, la Sea-Watch 3 ha forzato il blocco, siamo entrati nelle acque italiane e proprio nelle scorse ore tu c'avevi il Monsignor Nosiglia, l'arcivescovo di Torino, che diceva li prendiamo noi, oh cazzolina, adesso può capitare che si li beccano davvero, Fabrizio. Direi che è escluso. Senti, ma capite, io non lo so, io ho detto che per me è una provocazione politica, cioè questa che forza il blocco e cioè contravviene a tutto, all'Europa che ha detto no, guarda, devi rispettare le regole italiane, eccetera. Cioè, cosa sta accadendo? Sta accadendo che hanno deciso di fare politica sulla pelle di povera gente. È 12 giorni che sono a largo al mare e potevano andare ovunque, hanno deciso di forzare il blocco navale italiano. Questo è davvero gravissimo. Sì, soprattutto perché hanno trovato un Matteo Salvini che non molla, nonostante continuino a dire da sinistra, e secondo me lo spifferano anche non troppo da sinistra, ma dai, ma sono soltanto 43, che cavolo vuoi che sia, non ci cambia mica la vita, perché il discorso è questo, ragazzi, sono poche decine di immigrati, li vuoi lasciare lì, intanto però in tutti questi giorni faceva in tempo ad arrivare in Svezia la Sea-Watch e a tornare, quindi capite che c'è sotto qualcosa di molto più importante. Sentiamo qualche voce allo 0266203529. Abbiamo al telefono l'assessore Regione Piemonte Fabrizio Rica e poi ci dice quale super assessorati ha, perché ha dei poteri, ragazzi. Io l'ho visto svolazzare prima qua sui cieli di Milano, addirittura vola. Fabrizio Rica ha imparato a volare. Cazzo, come sono invidioso. Fammi sentire qualche ascoltatore. Pronto? Ciao. Carne della Brianza. Prego. Io vorrei dire all'onorevole Salvini che questo è un ricatto. È possibile che non vi viene in mente che questi sono tutti ricatti e noi chiediamo sempre? Grazie, un'altra voce tra i nostri ascoltatori. Pronto? Pronto? Ciao. Sì, ciao, sono Ermanno Semi. Qui. Senti, io ti ammiro tanto e ho una ottima considerazione tua di te stesso, no? Però oggi è una giornata campana, è una giornata che noi leghisti non abbiamo nessuna voglia di divertirci, di essere un po' amusing, no? Come dicono gli inglesi. No. È in corso un qualcosa di veramente grave, una provocazione incredibile di questa, come la posso comandante, cos'è questo, il capitano della nave lì che fa una cosa inaudita. Grazie. Vuole forzare. Grazie, abbiamo capito tutto, abbiamo anche il capitano, il nostro questa volta in diretta, lo sentiamo per qualche istante, sentiamo cosa sta dicendo. È qualcosa di inaccettabile nel 2019, probabilmente già settimana prossima tornerò in Calabria e anche questo Ferragosto riuniremo nel cuore della Calabria il Comitato per l'Ordine Pubblico e la Sicurezza. In tutto questo, mentre sto per cominciare un Comitato per l'Ordine Pubblico sull'operazione Strade Sicure, per rinnovare la presenza di migliaia di militari nelle strade italiane, anzi aggiungendone tante unità, poi nel pomeriggio un Comitato per l'Ordine Pubblico e la Sicurezza che si occuperà anche di Puglia, mentre domani ci dedicheremo al contrasto alla criminalità in Sicilia e in Campania. Adesso poi ci sono anche queste ONG che decidono cosa fare, cosa non fare, quali legge ignorare. Non esiste. La pazienza ha un limite. Ho appena parlato con il ministro degli esteri, c'è una nave che batte bandiera olandese, non è possibile che il governo olandese se ne freghi, come se ci fosse una nave battente bandiera italiana davanti al porto di Rotterdam che decide come sfidare la marina militare, la guardia di finanza. Basta, facciamo parte dell'Unione Europea che paghiamo profumatamente, si sveglino, quindi qualcuno si sveglia ad Amsterdam,
visto che questa ONG Sea Watch, che se ne frega delle leggi, una nave fuori legge, una nave che mette a rischio la vita di decine di immigrati per un giochino politico, per uno schifoso, squallido giochino politico. Ecco quelli che giocano con la vita degli esseri umani. Adesso dicono ce ne freghiamo e ci avviciniamo a Lampedusa. Avvisati i naviganti, useremo ogni mezzo democraticamente concesso per bloccare questo scempio del diritto, questo menefreghismo delle leggi, delle intimazioni, anche dello spirito di dignità umana. Il problema è che l'Italia non può essere punto d'approdo per chiunque decida di scaricare esseri umani, per chiunque sia complice dei trafficanti. Oggi è la giornata mondiale del contrasto alla droga. È stato chiarissimo, la notizia battuta appunto circa un'ora fa dalle agenzie, che la Sea Watch ha forzato il blocco entrando nelle acque italiane. Legalità, ma soprattutto creare un'importante discontinuità politica e non solo rispetto a ciò che c'era prima al governo. Stiamo parlando di Nazione Italia, ma stiamo parlando anche di Regione Piemonte, visto che abbiamo al telefono l'assessore Fabrizio Rica. E Fabrizio, allora riassumici un attimino il successo piemontese, da Cirio diventato effettivamente presidente della regione Piemonte, governatore della regione Piemonte, ha una folta presenza della Lega, folta come non mai, oserei dire, tra assessorati e consiglieri regionali. Fabrizio, quali sono secondo te i punti di forza della Lega in regione Piemonte? Sicuramente la qualità delle persone, perché è stato eletto un gruppo regionale fatto di amministratori locali, di persone che vivono quotidianamente il territorio. Ci sono sindaci, assessori comunali, persone che hanno fatto del contatto col territorio una passione, un motivo di lavoro costante sul territorio. Questo secondo me farà la differenza, perché è un gruppo che saprà ascoltare quelle che sono le richieste forti che sono arrivate dai piemontesi. È stato un plebiscito perché non succedeva davvero da tantissimo tempo. Abbiamo vinto anche in provincia di Torino, una provincia complicata, difficile, dove la sinistra ha sempre avuto le mani molto libere. Questa volta invece sono stati puniti fortemente poi per il malgoverno degli scorsi 5 anni. E se pensiamo che le periferie storicamente rosse di Torino si sono rivoltate e hanno praticamente consegnato alla Lega, perché nella zona nord di Torino viaggiamo intorno al 40%, quindi quasi un torinese su 2 in periferia vota Lega, perché c'era una richiesta forte, una richiesta d'aiuto che adesso dovremo raccogliere e trasformarla in proposta politica per migliorare quella che è la loro condizione di vita. È una sfida dura, perché ci hanno lasciato una regione. Adesso abbiamo iniziato adesso a mettere le mani dentro la macchina con tutta una serie di criticità, che però sono convinto che lavorando bene come sappiamo fare, come Matteo Salvini ci ha insegnato, porteremo un obiettivo che porteremo sicuramente a termine. Su questo non ci piove, anche perché avete sentito, quelli della Lega ne hanno di esperienza, cioè non è gente che arriva dal nulla, ma gente che ha fatto anni e anni di militanza all'interno delle istituzioni, chi in consigliere comunale, chi ancora nella stessa regione, chi semplicemente andando in giro ad ascoltare la gente, ragazzi, cosa che, ripeto, non si usa più fare. Gli amici 5 Stelle sono gnuccosi, continuano a menarla con sto internet, e poi vedi dove vanno i voti, svolano come i file, svolazzano come le chat. Senti, tu personalmente, Fabrizio Rica, ti dicevo prima scherzando, super assessore quasi volante, di cosa ti occuperai in Regione Piemonte? Mi occuperò di tantissime cose, iniziando dalla sicurezza e dall'immigrazione, che sono in questo momento 2 temi importanti. Oggi in cui Nosiglia dice
che se li va a prendere lui direttamente dalla barca. A questo gli rispondiamo di stare tranquillo e pensare a tutti i problemi che hanno i torinesi, i poveri torinesi, italiani e non, che già a Torino vivono, e che se ci sono le risorse per aiutare 43 persone, aiutiamo 43 bisognosi che vivono a Torino. Poi, passando allo sport, un altro tema molto importante oggi che stiamo discutendo, abbiamo discusso questa mattina insieme al sindaco Appendino la possibilità di poter unirci all'evento olimpico del 2026, agli ATP, che saranno un altro palcoscenico importante per il nostro territorio dal 2021 al 2026. Abbiamo tutta una serie di eventi in programma molto importanti per rivalorizzare Piemonte, alla cooperazione internazionale, l'internazionalizzazione, la gestione delle partecipate e le politiche giovanili. Diciamo che avrò tanto da fare. Tu sei abituato a lavorare quando negli scorsi mesi ti sentivo come capogruppo a Torino, insomma di grattacapi ce n'erano moltissimi, ma erano soprattutto quelli che provocavi agli altri, e quindi va bene così. Senti, se mi regali ancora 2 minuti, apriamo ancora le linee allo 0266203529, sentiamo le voci dei nostri ascoltatori. Come vi dicevo, in primissimo piano la Sea-Watch, piena di migranti, che ha forzato il blocco non rispettando assolutamente quindi né il diktat di una certa Europa né le leggi italiane. Sentiamo le voci degli ascoltatori. Pronto? Sì, ciao Sammy, sono Pino. Ciao Pino. Dunque, io dico che qui c'è un'arroganza da parte di questa Sea-Watch, ma un'arroganza che va al di là di ogni limite. Però al di là del fatto che ci sia la capitana, che sia un'iniziativa sua o meno, ma qui c'è ovviamente, se lei l'ha fatto perché dietro di lei c'è qualcuno che gli ha detto guarda, puoi farlo, perché probabilmente vorranno trovare il sistema di aggirare qualche legge o cose di questo tipo, oppure una grande provocazione, ma è una provocazione che va al di là di veramente di ogni limite. Però mi domando anche una cosa, ma scusa, 50.000 euro di multa, no? Ma che cosa sono 50.000 euro? A me sembra una cosa ridicola questa qui, no? Cioè, lì bisognava dare non dico che gli arresti, per carità, però dovevi dare delle sanzioni molto molto più elevate, molto più forti di questo. Punto. Poi, prima di collegarmi con te, a Radio Padania ho dato un'occhiata a Tagadà, c'era la conduttrice che non ha appena sentito che è stato forzato il blocco verso Risino Velato, e i suoi ospiti continuano sempre a dire, dopo un anno continuano sempre a dire ma è perché sulla pelle degli immigrati. Ragazzi, ma sono proprio gnocchi questi qua, ma non capisco un cacchio, ma è possibile che continuano sempre a dire le stesse, cioè sulla pelle, ma Grazie, ci mancherebbe altro, tanto rispetto per il prossimo, però dopo che anche Strasburgo, la Corte Europea dei diritti dell'uomo ha detto no, ci spiace, dovete rispettare le leggi italiane, e insomma questi sono rompicoglioni, quindi se l'hanno detto persino loro vuol dire che forse ma loro chiaramente vanno avanti. E come mi viene un paragone stupido, perdonatemi, quando vediamo le zingarelle che vanno in giro eccetera, tu le guardi e ti fanno anche un po' pena, dici ma povera gente, gli do qualche cosa eccetera, poi vieni a sapere che ti rubano perché magari controlli il portafoglio e non ce l'hai più, e ti smettono di fare pena queste persone e dicono no, le leggi le dovete rispettare anche voi. Stessa cosa per questi africani. Vengono qua, esistono i corridoi umanitari, signori. Quel Matteo Salvini ben pensante addirittura è per i corridoi umanitari. Cazzo, prendano questo aereo, costa di meno del barcone. C'è ancora una chiamata e poi i saluti di Fabrizio Ricca. Pronto? Pronto? Ciao. Buongiorno. Niente, volevo solo dire una cosa, spero che questa capitana l'arrestino, perché se io forzo un posto di blocco, ben che mi vada mi arrestano, ma che mi vada mi sparano anche. Quindi è ora di finirla, è ora che Salvini faccia rispettare le leggi e li mandi a casa questi africani tutti incontrollabili. E spero che la sinistra non ci metta ancora lo zampino a rompere i coglioni, perché ne abbiamo pieni le... Grazie. Penso che abbia condensato un po' il nostro pensiero, però giustamente Fabrizio Ricca, assessore, lo traduce in termini un po' più radiofonici. Fabrizio, 1 minuto per te. Sì, è chiaro che adesso ho sentito anche le parole di Salvini,
diciamo, non la passeranno, cioè non la passeranno così liscia come pensano. È un atto gravissimo di affronto al nostro Stato, al nostro territorio, ai nostri confini. Mi auguro che si prenda anche si dia una punizione esemplare nei limiti chiaramente che la legge ci permette, perché a nessun altro deve passare per la testa che si possono forzare dei blocchi navali. Se fosse successo in Australia probabilmente gli avrebbero affondato la nave. Noi siamo in un'Europa a cui diamo tanti soldi e quindi dovrebbe iniziare a tutelarci, però anche su questo sono convinto che Salvini riuscirà a fare il miglior lavoro possibile. E a tutte quelle persone che invece sostengono che l'immigrazione incontrollata è una possibilità, io gli consiglierei di farsi un giro per le periferie di Torino, di Milano, di Roma, per rendersi davvero conto di quali sono i problemi che tutti questi ingressi, perché non sono solo 43, sono 43 per volta, e se passa il messaggio che si possono forzare i blocchi navali, allora da domani tutti forzano i blocchi navali e 43 diventeranno 100.000 come negli anni passati. Quindi il messaggio deve essere chiaro. E un altro messaggio che diamo è che in Piemonte non li prendiamo, anche ci dovesse essere una volontà, noi faremo di tutto per metterci di traverso, perché anche il Piemonte in questi anni ha già dato e ne abbiamo abbastanza. Grazie davvero a Fabrizio Ricca, assessore in Piemonte. Buon lavoro Fabrizio, restiamo in contatto. Grazie a voi, buona giornata a tutti. E lucevan le stelle. Sì, lo so che per realizzare tutti i progetti della Lega per l'Italia non bastano certo 2 parole, ma il 2 per 1000. Gli italiani sanno tutto e sanno pure che il codice per destinare alla Lega il 2 per 1000 è D43 e che lo si deve scrivere sulla dichiarazione dei redditi. Donar il mio solo pensiero, firmare www.2per1000lega.it. Per la tua pubblicità su Radio Padania Libera, scrivi a spot@radiopadania.net. Stiamo per fare un viaggio in un mondo misterioso e pieno di insidie, un posto fantastico con UFO, strani incontri e storie di rapimenti alieni. Spazio pomeriggio con Davide Volpin tutte le domeniche su RPL dalle 16 alle 17, i dischi volanti e grande musica. Ciao, allora niente, stavo seguendo appunto la vostra trasmissione di cui molto tempo la sto seguendo e devo dire che è molto interessante. Grazie. Purtroppo dobbiamo dire che oggi siamo arrivati a un punto che ormai queste persone sono diventati ormai imprenditori nel nostro paese, quindi ci siamo talmente radicati che purtroppo è anche difficile parlarne per gestirle, di mandarli via, per cambiare, ormai sono diventate, come posso spiegarmi, nel modo più semplice, non più imprenditori, ma secondo me la vedo come nascondersi dietro l'imprenditoria. Ecco. Purtroppo è vero, perché alla fine tutti i giorni si sentono di queste persone che commettono azioni del genere. E sinceramente non è molto bello neanche nei nostri confronti del popolo italiano. Io almeno la vedo così, poi parlare, possiamo parlare. Quindi non c'è soluzione secondo te, non c'è soluzione? No, per me non c'è più soluzione. Per me questo paese ormai è diventato un paese ridicolo, ormai è diventato un paese che non abbiamo più speranze. Inutile dirle, nascondere, dire. A me piace la tua trasmissione perché cerchi sempre di incoraggiare le persone nel migliorare in positivo questa situazione. Purtroppo, ma non solo loro, tutto il sistema che non funziona. Quindi andiamo a prendere il nostro capo di famiglia, che sarebbe il nostro governo. Ma se non cambia da lì, non cambieremo mai. Saremo anzi, più avanti andremo e più saremo sottomessi. Potere ai popoli, signori. Sì, ma non siamo mica deficienti, non è che potere ai popoli vuol dire che entrate a casa nostra come niente fosse. Vogliamo far rispettare le regole oppure no?
Torneremo a parlare tra pochissimo della Sea-Watch che ha violato ogni legge, quella europea, con la sentenza di Strasburgo. La Corte europea dei diritti dell'uomo ha dato ragione alle leggi italiane e anche quello che concerne il nostro paese, visto che non aveva il permesso di entrare, di approdare a Lampedusa, e quella è entrata in acque territoriali pochi minuti fa. Ma prima la musica, Silvia, Lo Giudice, quello che eravamo. Sentite che tosta questa cantante. La sua voce mi ha colpito, si chiama Silvia Lo Giudice, il pezzo Quello che eravamo, e Silvia è soprano ma anche vincitrice del premio Nilla Pizzi. Ragazzi, fatevi un giro su YouTube, cercate Silvia Lo Giudice, quello che eravamo, e se volete risentirvi l'intervista dovete semplicemente accendere RPL questo sabato alle 20:30 oppure questa domenica alle ore 15, quando si replica la trasmissione Musica Indipendente.
Abbiamo riaperto le linee allo 0266203529. Siamo in radiovisione anche sulla pagina Facebook, il canale YouTube di Radio Padania, e sulla pagina Facebook di Sammy Varin. C'è Alice Alessandrini che si è appena sintonizzata. Tra poco abbiamo un altro ospite telefonico, ma prima lasciatemi salutare chi ci ha portato una squisita torta gelato, e non capita tutti i giorni, e che cavolo. Grazie a Rossano Nicoletto, ciao! Ciao a tutti quanti, e non capita tutti i giorni perché io sono di Padova, ma insomma cercherò di ricordarmi più spesso. Ma non tutti i giorni, ma va bene anche una volta alla settimana. Rossano Nicoletto, l'avete sentito l'altro giorno, è il presidente dell'associazione, com'è che si chiama? RIVS, Registro Italiano Veicoli Storici. RIVS, Registro Italiano Veicoli Storici. Quindi se avete qualche veicolo dei tempi sicuramente lo conoscete, se non lo conoscete è il caso di avvicinarsi a lui, magari cercandolo su Facebook, su internet. Ridiamo ancora i tuoi contatti per chi se li fosse persi l'altro giorno. Ma è molto semplice, allora c'è la pagina Facebook che si chiama esattamente RIVS, Registro Italiano Veicoli Storici. Chi vuole si può iscrivere anche a RIVS Friends, che è il gruppo ovviamente, e quindi e tutti possono pubblicare quasi tutto quello che vogliono ovviamente, e c'è il sito internet che è rivs.it, e che sono i dati principali, quindi dove trovate poi anche tutti quanti i nostri riferimenti telefonici e quant'altro, e gli indirizzi mail. Grazie Sammy. Ma ci mancherebbe altro, ragazzi, è così bello vedere sfrecciare auto storiche, che siano quelle proprio degli albori, ma che siano anche auto. Quanti anni deve avere un'auto per entrare, per iscriversi al registro? Me l'hai chiesto per un quarto d'ora e non ti ho mai risposto l'altro giorno. È vero. 20 anni è omologabile, ok? Ed aveva anche il bollo ridotto fino al fine 2014. Poi per il vostro amico Renzi. Ciao Renzi. Ciao Renzi, ciaone. Stavo dicendo il vostro amico Matteo, ma un altro Matteo. Diversamente Matteo, certo. Diversamente Matteo. Non ci sono più facilitazioni particolari, però se uno si registra al tuo registro, certo, ci sono le agevolazioni. Può avere delle agevolazioni anche assicurative. Difatti oggi ero a Milano proprio per un'altra convenzione esclusiva, ma insomma non vi dico che abbiamo il gatto finché non ce l'abbiamo nel sacco, come diceva il trap. Per il momento ci ha portato la torta, e questo è già un bel segno sicuramente. Grazie davvero a te e a tutti i nostri ascoltatori che ogni tanto ci venite a trovare e vi ricordate non soltanto di noi, che abbiamo la fortuna di lavorare anche con uno stipendio minimo qui a RPL, ma soprattutto i tantissimi volontari che vengono qui a gratis, e quando si porta qualche dolciume, qualcosa di buono, è sempre piacevole. Ma insomma, io penso, faccio finta di essere al posto tuo quando vado da qualche parte e dico: mi farebbe piacere che se viene un ospite magari noi gli offriamo un caffè e lui si spera che porti anche qualcosina, no? O no? Sei gentile. Senti, fammi salutare un'altra persona molto gentile, ma soprattutto molto, posso dire una parolaccia, Roberto Colombo? Sai che non ne dico quasi mai. La dico? È raro che nel suo caso bisogna dirla, perché proprio ci sta. Signori, è una donna veramente cazzuta nel senso politico, cioè ha due palle così, secondo me. Vabbè, ti dicevo che volevo fare il volgare, ho fatto il volgare, basta, è finita così, e soprattutto perché anche grazie a lei che la Lega ha vinto in un posto come Rozzano, nell'Interland di Milano, dove da 74, non 64 come ho scritto io, 74 anni vinceva soltanto la sinistra. Fatemela salutare, Cristina Perazzolo. Ciao Cristina! Ciao Sammy, buon pomeriggio a tutti i radioascoltatori. Grazie Cristina. Prima di tutto dimmi se ho azzeccato il cognome, Perazzolo, giusto? Certo. Ok, no, importante. A me mi chiamano Varin, Barun, Varen, Vasun, Vasin. Nella vita. Senti un po', Cristina. Allora, tu sei... Parlavamo prima con Fabrizio Ricca in Regione Piemonte, che è diventato super assessore, ma super, e anche la Cristina Perazzolo, signori, a Rozzano è diventata
vice sindaco, ma anche lei super assessore, ragazzi, con poteri. Probabilmente la vedremo svolazzare qui sopra via Bellerio. Cristina, c'è proprio questa sera l'insediamento ufficiale della nuova giunta a Rozzano Milano. Vogliamo qualche tua bella sensazione? Ecco, cosa si prova? A Rozzano, a casa mia, Sì. da Rozzano. Ecco, Grazie. Grazie Sammy, guarda, come hai detto bene nell'introduzione, dopo 74 anni di governo di sinistra, finalmente il centrodestra unito è riuscito a strapparlo a loro. I cittadini sono stanchi della stessa politica che va avanti da tanti anni, soprattutto nell'ultimo periodo diciamo che la città è stata un po' trascurata dal punto di vista del degrado, della cura del verde, per quel che riguarda soprattutto alcuni quartieri, uno in particolare molto problematico che noi abbiamo, che è il quartiere Haller, perché devi sapere che su 43.000 abitanti noi qua abbiamo praticamente 6.000 alloggi popolari di proprietà Haller, con un tessuto sociale molto particolare, con molte fragilità, e quindi soprattutto in questi quartieri le persone sono stanche di non avere risposte ai loro bisogni, e quindi sarà qui sulle fragilità che noi andremo ad agire particolarmente, ma anche a livello di sicurezza, a livello di cura del degrado, di cura del verde, di attenzione a quelle che sono le politiche per la salute, soprattutto per le persone anziane. Quindi diciamo che al centro abbiamo già focalizzato dei punti nevralgici che sappiamo stare a cuore alla cittadinanza. Stasera c'è l'insediamento ufficiale del Consiglio Comunale e devo dire che come esponente Lega sono felicissima, perché la Lega è il primo partito a Rozzano, anche a livello amministrativo. E devi sapere che abbiamo 10 consiglieri e 4 assessori in quota Lega. Wow. E come hai detto tu, super assessore, perché devo dirti che le mie deleghe sono deleghe molto importanti, perché io ho la sicurezza, la polizia locale, la protezione civile, le politiche abitative, le politiche sociali, il terzo settore, l'associazionismo, il volontariato, le politiche per la terza età che mi sta particolarmente a cuore e per l'invecchiamento attivo, le politiche per la salute e i rapporti col Consiglio Comunale. Quindi sarò impegnata totalmente dalla mattina alla sera qua in comune, ma soprattutto tra la gente ad ascoltare i loro bisogni per cercare di andare incontro alle loro esigenze. E questa... Devo dirti che noi vai. ci siamo messi al lavoro subito, cioè nel senso, il sindaco appena insediato, dal giorno dopo noi eravamo già operativi, anzi in realtà dal giorno stesso, perché abbiamo incontrato tutti i dipendenti, abbiamo già iniziato a fare incontri importanti, diciamo, per quello che è il nostro programma e per la nostra città. E a livello di sicurezza già sabato scorso al mercato diciamo la polizia locale ha sequestrato merce abusiva, devo dirti che questo è un bel segnale che già stiamo dando alla città. Quindi siamo già operativi dai primissimi giorni e stasera, come dicevi tu, l'insediamento ufficiale lavoreremo a testa bassa per portare a casa i risultati che abbiamo messo, le idee che abbiamo messo in programma, perché da idee siano effettivamente un risultato, ecco. E tutte le risorse che abbiamo in comune saranno risorse utili e speriamo di poter ovviamente collaborare bene con tutti quanti. Siamo aperti, siamo trasparenti, il comune diventerà un palazzo di vetro per i nostri cittadini. Questo è bellissimo. Scusa Sammy, un secondo solo. Bitonci, che conoscerete bene, immagino, Massimo Bitonci, aveva fatto anche lui una modifica per ottenere appunto le case popolari, prima gli italiani, anzi prima i padovani. Questo chiaramente è diventato importantissimo, dare una priorità
ai cittadini e della propria città, del proprio paese. Cioè, è così che si combatte anche queste sacche di malessere, che poi possono sfociare chiaramente in quello che noi non vogliamo, nel famoso razzismo, ragazzi. Quella è una risposta sbagliata a un malessere profondo che da troppi anni va avanti e a un sindaco che magari finora si è girato dall'altra parte, fregandosene dei suoi cittadini e con la storia del volemos bene, aiutiamo tutto il mondo quando tutto il mondo non lo puoi aiutare. E mi sa che con questo giochetto, io non lo so, non voglio pensare male, però ho letto che uno dei primi problemini che ha il Gianni Ferretti a Rozzano è certamente quello di risanare le casse, perché pare insomma che in 74 anni la sinistra abbia fatto un po' di bisboccia, forse, come potremmo dire? Ma allora, sì, diciamo che stiamo verificando il bilancio dell'ente. Il problema sostanziale in realtà qua sono le partecipate, però, perché abbiamo una partecipata che è fallita nel 2017 e un'altra in cui la nostra società AMA-SPP ha partecipato al comune al 100%, ha una partecipazione in area sud del 40-97% ed area sud attualmente è in concordato preventivo. Quindi una delle cose che abbiamo dovuto affrontare il secondo giorno dall'insediamento del sindaco è proprio stato il problema di area sud, e ci siamo subito attivati anche per dare delle risposte ai dipendenti che, devo dirti, abbiamo trovato disponibili, e abbiamo trovato anche una soluzione a un loro problema momentaneo, perché non si riusciva a pagare loro la 14ª e un premio produzione. Siamo riusciti ad aggirare questo ostacolo e a far sì che venisse risolta questa situazione. Ogni giorno ci troviamo delle difficoltà, ma che cerchiamo di risolvere prontamente. Abbiamo un sindaco molto attivo, abbiamo scelto, lo sosteniamo e speriamo di ovviamente arrivare alla fine del mandato avendo portato a casa dei risultati importanti per la città. Assolutamente sì, intanto abbiamo aperto le linee allo 0266203529, sai che Radio Padania ha sempre le linee aperte, chiunque ci può interrompere parlando magari di tutt'altra cosa, e sai anche che purtroppo, fortunatamente, dipende come la si pensi, la Sea-Watch ha forzato il blocco entrando nelle acque italiane e quindi sta per approdare a Lampedusa. Abbiamo degli ascoltatori. Tireranno un siluro? Un siluro politico, questo sì, sicuramente. Ovvio, ci mancherebbe, dentro ci sono degli esseri umani. Abbiamo le linee aperte, sentiamo degli ascoltatori, immagino abbastanza furiosi, ma anche magari su altri argomenti. Sentiamoli. Pronto? Sì, ciao. Sono la Eva Virginia. Ciao. Ciao. Finalmente sono riuscita a prendere la linea. Senti, ascolta, qua veramente è una cosa indegna, schifosa. Io sarei pronta adesso a prendere un aereo e andare direttamente a Lampedusa. Io mi schiero lì davanti. Non entra nessuno, deve entrare. Il nostro Matteo è stanco, sta combattendo da solo o con noi. Basta. La sinistra, posso dirla, scusami il francesismo, la sinistra ha rotto i coglioni. Hanno rotto, e questa, se sta vicina, deve essere arrestata. Io veramente prenderei un aereo e scenderei giù. Io mi metterei davanti. Basta, hanno stancato. Cosa dobbiamo fare? Grazie, no, soprattutto perché gli italiani si sono espressi in un certo modo, può essere giusto o sbagliato, ma comunque è stata una scelta popolare quella di far vincere Matteo Salvini e il centrodestra un po' ovunque, e in questo momento il sito del Corriere mette le 3 frasi importanti di queste ore: migranti esausti, Salvini che dice la comandante è una sbruffoncella e che aggiunge non scenderanno, è importante. La motovedetta della finanza poco fa ha intimato l'alta alla Sea-Watch, la Meloni che dice la Sea-Watch deve essere affondata,
e l'appello dei migranti, lo abbiamo fatto sentire ieri, lo avete visto poi in televisione, a bordo siamo esausti, umanamente chiaramente possiamo capirli, anche se sono tutti belli muscolosi in forma, ripeto, non vediamo gli scheletrini che purtroppo sappiamo esistono in Africa, scheletrini non ce ne sono su quella nave, sono tutti belli tomi. Nessuno di questi ha famiglia, donne, vecchi, bambini. Non che lo so, scappano, poi salta fuori che magari la famiglia ce l'hanno nel loro paese e se ne fanno un'altra qua, e succedono anche queste disgrazia. cose. Sentiamo qualche voce e poi naturalmente facciamo commentare a Cristina Perazzolo. Pronto? Pronto, Sammy? Ciao. Ciao, Sammy. Ti posso dire una cosa? Prego. Mi dai un Sherman M36 con 3 cariche cave, la faccio fuori io quella lì. Sono un pacifista, sono un No, pacifista. io non sono pacifista. Devi sparare con il voto, ragazzo mio, è così che si fa. C'è un'altra telefonata, pronto? Sammy, ciao, sono Pagani. Ciao Pagani. Vorrei farti notare una cosa. Questa nave pirata, che ha fatto 3 azioni piratesche in questi ultimi mesi, sai che cosa fa? Ha cambiato 3 capitani, e mi spiego, sai perché? Perché il comandante è responsabile, può essere arrestato, ma non la prima. Quando è recidivo, e tutte le volte questi vengono rilasciate le navi dopo che sono state poste sotto sequestro, e allora alla seconda azione cambiano il comandante. Questa gentildonna è nuova dell'azione. La prossima azione che faranno, se la nave verrà rilasciata, io spero di no, che venga affondata, ce ne sarà un altro. Questa è l'organizzazione di queste bande di destabilizzatori dell'Italia e dei rompipalle del ministro degli interni, che c'è un programma per delegittimarlo, fanno queste cose. Ogni volta che fanno queste forzature c'è un comandante nuovo. Pensate, gente, a che punto di organizzazione sono arrivati questi banditi del mare. Ciao Sammy. Grazie, ma poi questa volta c'è anche la comandante femmina, la Carola Rackete, e chiaramente tutti i mass media ci giocano intorno, no, al fatto che sia una donna che è riuscita a contravvenire a tutte le leggi europee e italiane. C'è ancora una chiamata e poi sentiamo una battuta da Cristina Perazzolo. Pronto? Pronto? Ciao. Ciao. Dunque vorrei dire una cosa severa da ogni polemica. Qui la situazione è seria perché se non si istituiscono degli specifici reati di terrorismo antropico, la terminologia può far ridere, però bisogna trovare una formula che connoti questi tipi di azioni che sono veri e proprie azioni di guerra. Sono una guerra non convenzionale, non con armi da fuoco portate avanti con altri mezzi, però o si istituiscono dei reati che siano specifici per questo tipo di azioni da parte di questo tipo di organizzazioni che niente hanno di legale, perché dovrebbero essere riconosciute da qualcuno e non sono riconosciute quasi da nessuno. Figuriamoci da un paese sovrano come dovrebbe essere l'Italia e altri. Qui se non si istituiscono, ripeto, dei reati specifici non li fermiamo, perché il blocco navale lo puoi fare, loro troveranno altre strade per fare confluire i flussi di persone o per meglio dire deportati, perché questa è gente deportata. Grazie, sei stato chiarissimo. Anche tramite WhatsApp ci stanno arrivando un fracco di arresti, un sacco di flash, c'è chi propone l'arresto per aver forzato il blocco, c'è chi dice che assolutamente quella nave va buttata giù, deve andare a picco, affondate quella nave, capitano in carcere, finti profughi in dopo Europa. aver fatto scendere in Olanda, però i profughi... Chiaro. Il problema è che, ripeto, in 10 giorni faceva in tempo ad arrivare in Svezia e a tornare. Ci sono 2 minuti, lasciamo commentare Cristina Perazzolo, vice sindaco a Rozzano, Milano. Cristina, secondo te come andrà a finire? Sì. Ma guarda, io penso una cosa molto semplice, che noi abbiamo un ministro dell'interno, Matteo Salvini, unico al mondo, e quindi sono sicura che troverà la soluzione anche in questo caso come l'ha trovato in tutti gli altri.
È chiaro che sono tutti dei meccanismi e delle azioni messe in atto per porlo in difficoltà, per porre in difficoltà lui e il governo italiano, ma sicuramente ne usciremo a testa alta, ne sono sicura, perché meglio di lui non potremmo avere seduto in quella poltrona al governo, per cui fiduciosa nell'azione che il nostro ministro degli interni ha fatto, fa e farà, perché questo è quello che ovviamente si augurano anche tutti gli italiani che lo hanno votato e sostenuto fino ad oggi e che continueranno a farlo. Del resto l'esito delle europee è stato, diciamo, lampante agli occhi di tutti. Chiaro. Ecco, quindi la Lega diciamo, ha avuto un ottimo risultato, continuerà ad averlo, perché noi abbiamo a cuore il benessere dei nostri italiani, dei nostri cittadini e della difesa del nostro paese e delle nostre coste. E se ne sta accorgendo anche l'Europa, grazie al vice sindaco di Rozzano Cristina Perazzolo. Cristina, questa sera quindi prima seduta del neo sindaco con assessori, tutto quanto, ingresso possibile per il pubblico? Sì, certo, la seduta è pubblica, è aperta alle 20:30 per chi vuole venire, chi è in ascolto e vuole partecipare, il benvenuto per la prima volta dopo 74 anni una giunta di centrodestra. Cristina, solo un secondo, allora io sono rossano, non sono di Rozzano, ma poi troverò i vostri riferimenti e vi manderò le tessere di socio onorario del nostro registro, perché mi fa molto molto piacere. E Rossano è presidente del registro italiano veicoli storici e quindi chissà mai ci sarà qualcuno che ne avrà bisogno. Grazie Cristina, buon lavoro. Grazie. Ciao, grazie a voi, buon pomeriggio, un caro saluto a tutti i radioascoltatori e verrò presto a trovarti, Sammy. Oggi sono impegnata. Dai, ma a presto, ciao. Ci vediamo da te in studio. Ciao. Per la tua pubblicità su Radio Padania Libera, scrivi a spot@radiopadania.net. Wow, che bella casa! Finalmente mi hai invitato! Chi ha parlato? Sono la Digital Radio, quella del sistema DAB+. E che ci fai qui? Non abiti nella mia auto. Ma io sono ovunque, anche in casa. Basta avere l'apparecchio giusto, con tanti contenuti extra e con il suono perfetto. Vivi anche in casa tutta la magia della Digital Radio. E ricorda, dal 2019 il sistema DAB+ è in tutte le auto nuove. Dibidi dobidi DAB. Anche Radio Padania è in Digital Radio. Messaggio per tutti gli imprenditori, gli artigiani, i commercianti, i liberi professionisti. Hai un'attività? Dei prodotti da promuovere? Prova la pubblicità sulla nostra radio. Radio Padania ha preparato per te una grande promozione per aiutarti a sostenere la tua attività a tariffe davvero straordinarie. Informati, vedrai che si può fare. Mandaci una mail all'indirizzo spot@radiopadania.net. Con Radio Padania si può fare. Una volta questo era proprio un gran bel paese e non riesco a capire quello che gli è successo. Ogni domenica dalle ore 8 sulla strada della libertà con Roberto Maggi, Radio Padania Libera. Vi aspetta. Quello che voi rappresentate per loro è la libertà. Parlare di libertà ed essere liberi sono due cose diverse. Se c'è uno che non è ignorante è Sami Varin, io lo conosco benissimo, ho parlato con lui, parla lingue, ha cultura, conosce i problemi finanziari, conosce i problemi politici, non è razzista e quindi smettetela di dire cazzate e se non vi piace questa situazione tornate da dove venite. Senti, glielo puoi dire in arabo o in qualche altra lingua? اسمع يا أخي إذا في أحد ما هو رازيست ولا هو عنصري هو سامي فارين بيتكلم لغة أجنبية أحسن مني أنا بتكلم 4 لغات أجنبية معي 3 جنسيات وبعرف فارين بين كل ليغا نورد الوحيد الإدوكاتيسيمو مهذب جدا ويتكلم لغات وبيعرف عنده معرفة عامة بكل شيء بالمشاكل الاقتصادية والسياسية إلى آخره.
Potere al popolo, signori, con la musica indipendente. Lo sapete, ogni mezz'ora ve la faccio ascoltare. Ora tocca a Simone Mastragostino. Anche lui è stato ospite ieri pomeriggio qui da Sammy Varin. Lui è un tenore. Sentite che pezzone ha fatto. Poi bellissimo.
personaggi veramente in gamba come Simone Mastragostino, giovanissimo tenore, ci è venuto a trovare proprio l'altro giorno qui nei nostri studi. Se vi siete persi l'intervista, la replica c'è sabato alle 20:30 e domenica alle ore 15. Intanto Simone Mastragostino lo trovate su YouTube con questo bel pezzo intitolato Se mai sarà, se mai potrò. Qui Parlamento è in arrivo. Qui Parlamento. E qui Parlamento vuol dire, significa un collegamento tutti i giorni con un parlamentare della Lega. Chi lavora quotidianamente, grazie a voi che avete votato Lega, giustamente vuole raccontarci come porta avanti il suo lavoro quotidiano. A volte arrivano anche dei bei risultati, aspettati o inaspettati. Beh, fatemi salutare un grande amico di RPL da sempre, anche perché qui ha parlato per anni, adesso ho un po' meno tempo, ma ogni tanto lo tampiniamo, il deputato della Lega Eugenio Zofili. Ciao Eugenio! Ciao Sammy, un saluto a tutti gli ascoltatori di Radio Padania, grazie per questo collegamento, sono veramente contento. Lo sai che è sempre un onore, soprattutto perché sei uno di noi, voglio venire capisci? in radio, voglio venire in studio con Sì. voi. Guarda, lo sai, poi si aspetti un paio di mesi, da settembre vedrai anche gli studi nuovi, sempre con le pezze al culo, però siamo riusciti a mettere insieme qualcosa di un po' più nuovo. Speriamo che resista anche alle piogge, alle intemperie, perché lo diciamo per chi non lo sa, qui quando piove, piove dentro tranquillamente, quindi stiamo al fresco in tutti i sensi. Mi hai fatto venire la nostalgia di quel microfono, che prima non era così moderno ai tempi. Sì, perché ricordiamo, adesso non mi ricordo bene che trasmissione facevi tu, Zofili, forse quella dei giovani. Lo sa Roberto Colombo in regia, lo interroghiamo? Lo interroghiamo. Roberto Colombo, che trasmissione faceva Eugenio Zofili? Ne ha fatte veramente tante, ne ha fatto tra l'altro anche sulla notizia scambiandosi con Matteo Salvini a volte. Già, che onore! Bravo, sì, la mattina ogni tanto avevo l'onore di sostituire Matteo, però la trasmissione che tenevamo tutti i mercoledì sera chiamava Wednesday Bloody Wednesday. Sunday Bloody Sunday. Wednesday Bloody Wednesday era musica rock, pop, con qualche commento politico visto dalla parte dei giovani della Lega, era divertente. È vero, insomma, praticamente Eugenio Zofili ha fatto parte e fa parte tuttora, anche se magari non è più un ragazzino piccolo, dei giovani della Lega, e qui subito tracciamo un solco tra quella che è la politica vista in un certo modo come noiosa, barbosa, e che palle, quello parla per un'ora, e la politica della Lega che soprattutto poi negli ultimi anni ha attratto moltissimi giovani, si sono avvicinati al nostro movimento, non soltanto qui al nord, ma adesso in tutta Italia, attratti sicuramente dal nostro capitano Matteo Salvini, ma anche da molte persone come te, Eugenio, che hanno fatto capire come si possa fare politica in maniera attiva, non stando chiusi in ufficio, dove chiaramente ogni tanto ci devi pure andare per lavorare, ma girando i territori e cercando di capire de visu, guardando negli occhi dove sono i problemi, come si possa risolverli. Tu, Eugenio, secondo me rappresenti questa Lega, la Lega che dice cacchio, ok, è giusto, dobbiamo fare qualcosa per i nostri cittadini, ci hanno votato, ci stanno pagando lo stipendio, ma io vado nel posto più complicato possibile, nella regione, anzi io la chiamo ancora, perdonami, nazione, più abbandonata da tutti i governi, che fossero di destra, che fossero di sinistra. Io vado in Sardegna, e Zofili, guarda caso, è diventato effettivamente il responsabile della Lega Salvini in Sardegna. E Zofili, i risultati ci sono stati, e come, se vuoi snocciolarne qualcuno, ce li ricordi. Sì, hai centrato, Sammy, il punto della questione e come fa politica, quella con la P maiuscola, la truppa di Matteo Salvini in Parlamento, alla Camera, al Senato, nei consigli regionali,
e chi si impegna attivamente all'interno del nostro movimento. Io ho sintetizzato con uno slogan che non è più di uno slogan, perché poi sono dati di fatto, è una realtà tra la gente. Io ho avuto questa opportunità, questa fortuna di conoscere da vicino un grande popolo, che è il popolo sardo, che non è stato solo abbandonato da Roma, ma ahimè purtroppo è stato abbandonato anche dalle passate istituzioni regionali a guida PD. E cosa ho fatto? Mi sono trovato in Sardegna con la massima umiltà, con il massimo rispetto per questo grande popolo, in punta di piedi, però correndo, e sono andato nei paesi piccoli così come nei paesi grandi ad ascoltare, a incontrare, a presentarmi, a presentarci, a presentare il nostro progetto, ad ascoltare e a verificare di persona sul campo i problemi di quei territori. E quei problemi poi, nel modo più concreto possibile, abbiamo cercato, quando eravamo in opposizione a Roma, anche attraverso il nostro senatore Volpi, abbiamo presentato decine di interrogazioni al governo, sottoponendoli per una soluzione. Poi con il nuovo governo qua a Roma e adesso anche in Regione, insomma ce ne stiamo occupando presa diretta. Siamo partiti da zero, ma chiesto i risultati, e da zero abbiamo affrontato col sorriso, sempre tra la gente, le elezioni politiche che hanno portato a Roma l'onorevole Guido De Martini, deputato di Cagliari, medico cagliaritano, mio vice in Sardegna con Dario Zagoni, responsabile per la zona del Sud Sardegna, ora deputato a Roma. Abbiamo portato a Roma al Senato il Cristian Solinas, che adesso è governatore di questa regione. Elezioni regionali, Lega, 8 consiglieri regionali, di cui uno presidente del Consiglio regionale, Michele Pais, che saluto, il Dario abbiamo citato prima, capogruppo dei nostri consiglieri, e il governatore che insomma è stato, con lui è nata anche una grande amicizia, non solo tra la Lega e il partito Sardo Nazione, perché lui è il segretario del partito Sardo Nazione, ma anche tra i nostri attivisti e con il sottoscritto, perché in questi anni ho avuto questo privilegio, onore di riuscire a far avvicinare queste due realtà, la Lega e il partito Sardo Nazione, che è uno dei partiti non più vecchi ma più antichi della storia politica italiana, e abbiamo un accordo con loro che ha portato a questo grande risultato per le elezioni regionali, dove governiamo la regione Sardegna. Alle regionali siamo il secondo partito su tutti, c'era il PD prima, andiamo alle elezioni europee e qua la Lega, primo partito dell'isola, e risultato migliore della Lega per quanto riguarda le regioni del sud e delle isole. E ci spingiamo oltre, andiamo alle elezioni amministrative, dove ci presentiamo a Cagliari, ad Alghero e Sassari, e su Cagliari e Alghero si vince al primo turno con Cagliari che è andato in coalizione un candidato sindaco che adesso è sindaco, Paolo Truzzo, espressione Fratelli d'Italia, mentre ad Alghero sindaco Mario Conocci, espressione DAT, ma con la Lega presente, con i suoi gruppi consigliari, e poi in questi giorni si stanno formando le due giunte comunali, quindi ci saremo anche in giunta, e avremo anche un nuovo gruppo consigliare a Sassari. Quindi si lavora, si sta tra la gente in campagna elettorale, prima della campagna elettorale, durante la campagna elettorale, ma soprattutto dopo. La Lega c'è sempre in mezzo alla gente, per arrivare poi a un risultato particolare, importante, che lascio annunciare a te,
Sì, parliamo sì. sempre di amministrative, no? Lo stiamo chiamando proprio in questi istanti, quindi non so se lo sa della tua presenza, però gli facciamo il sorpresone. Sì, ecco, mi sembra di essere tornato indietro nel tempo, ma invece poi, prima di tutto ti ringrazio perché hai fatto un excursus bellissimo, un focus veramente fatto bene, chissà come mai ormai quasi ci E poi mi vivi. emoziono anche su queste cose che facciamo, che ho messo tanti particolari. Lo so, lo so, ma tu dovresti venire qua a passare un intero pomeriggio o un'intera sera davanti al microfono, perché la Lega, ecco, è una cosa importantissima, non ha voluto imporre nessuno. È la cosa più sbagliata che si può fare, andare in una terra e cercare di imporre i candidati che non c'entrano niente con quella terra. Ragazzi, la Sardegna è dei sardi e siete voi sardi che dovete governarla. Bello avere l'imprinting, i primi consigli da parte di un movimento, la Lega, che ha portato avanti buona politica in molte zone d'Italia, ma poi la Sardegna è assolutamente dei sardi. Tu hai saputo ascoltare, hai saputo girare, i risultati sono arrivati, stanno arrivando, e dicevo, mi sembra di ritornare ai tempi di Cascina, signori, dove avevamo il primo sindaco fuori dalla Padania, hai capito? E adesso La Susanna, che è volata in Europa, però con i piedi sempre piantati in terra toscana, quindi questa è la differenza che ci distingue da altri politici. Anch'io in Sardegna a lavorare, ma sempre con il mio cuore, e poi sui fatti anche nella mia provincia, Como, a Erba, e Valtellina, in provincia di Lecco, insomma, cerchiamo di essere un po' ovunque, con un rapporto col palazzo che è particolare il nostro, perché veramente noi qua ci stiamo lo stretto tempo necessario, e se possiamo fare qualcosa da fuori, col telefono, col computer, stando però in mezzo alla gente, si viene meglio della Lega. Quindi riunioni, sì, aula, eccetera, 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 poi bam, in mezzo alla gente, problema, andiamo a vederlo questo problema, e poi nello zainetto, nel trolley, lo portiamo a Roma e cerchiamo di risolverlo. I problemi in Sardegna, ragazzi, stiamo affrontando veramente tanti. Te ne dico qualcuno intanto, che la sorpresa ce la sta facendo lui, perché in questo momento non sta rispondendo al telefono. Perché poi uno dei problemi sono i telefoni in Sardegna, che non funzionano, almeno ci sono tante come si dice, aree scoperte. Infatti abbiamo anche infatti stamattina lo sentivo malissimo questa mattina, però intanto lo cominciamo a nominare e salutare, e gli faccio io l'applauso. Tittino Cau, primo sindaco della Lega in Sardegna, e io lo faccio soprattutto perché ho letto da qualche parte che alla prima volta che vi siete incontrati è arrivato ancora con la tuta da meccanico praticamente. Perché è il suo lavoro, perché lui è umile, una persona come tante, vero? È un meccanico agricoltore, sì. Quindi ha anche un podere, un terreno bellissimo dove coltiva proprio a chilometro zero il melograno, le olive, insomma la frutta, la verdura di Sardegna, proprio... Chiaro, una persona normale. Il Lorai è un paese che negli anni 50 aveva circa 2000 abitanti, adesso sono rimasti veramente in pochi. Ho visto le case con le finestre e le porte chiuse, perché le persone lì non sono andate via, e quindi noi vediamo in questo piccolo paesino del Nord Sardegna, dell'Oceano, provincia di Sassari, vediamo insomma un segno di riscossa per tutti quei piccoli centri di Sardegna, ma anche del resto dell'Italia, in cui gli abitanti hanno cercato fortuna, dove alcuni abitanti hanno cercato fortuna altrove, ma da lì vogliamo partire per difendere i piccoli comuni, per cercare possibilmente di valorizzarli, ripopolarli e farli conoscere,
per star vicino anche a queste persone, a questi amministratori che tante volte si sono sentiti troppo abbandonati. Non deve essere più così. E questo progetto parte bello Rai per noi della Lega, e daremo il massimo per cercare di risolvere, per cercare di sviluppare tutte queste piccole ma grandi realtà dove si sente molto il cuore, e dove ci sono anche, io ho conosciuto anche tanti anziani, ma sai che in Sardegna c'è, insomma, gli anziani sono molto longevi. Cavolo. Ho conosciuto delle persone anziane eccezionali che mi hanno insegnato tanto. E questo è importante, ragazzi, l'imprinting ce lo date voi anziani. Il cuore, e salutiamo, il cuore, lo abbiamo in diretta, il sindaco Tittino Cau. Ciao Tittino! Carissimo, il number one della politica sarda. Parla con te, Zofili, parla con me. Ascolta, No, che poi Tittino, mi l'importante è che emoziono. riusciamo a capirci. Vai Tittino, ti sentiamo. Perfetto, fatti delle domande. Facci delle domande. Allora, Zofili, che domande gli possiamo fare al primo sindaco della Lega in Sardegna? Tittino, ti senti un po' sotto i riflettori? Ti senti importante? Perché veramente... No, mi sento normale come il primo giorno che sono entrato in Lega, perché io ho sposato quel progetto, perché mi assomiglia al progetto di Salvini e della Lega. A me è piaciuto, e quindi mi assomiglia al mio modo di vivere, di pensare e di ragionare. Tittino, cos'è che ti ha colpito di più del pensiero di Matteo Salvini? Devo dire che è unico, devo dire che parla chiaro, dire che quello che mancava fino a oggi, perché parla con la gente, lavora per la gente, non si chiude dentro gli uffici, anche se abbiamo rompicoglioni che ci vogliono ostacolare il pensiero di lavorare e tante cose. Lui deve tenere duro, perché ha gente che stima e ci daranno ragione nel tempo. Ah, chiaro, come è successo in tutti questi anni. Zofili, proprio l'altro ieri c'è stato l'insediamento ufficiale, c'eri Bellissimo. anche tu praticamente. Che emozione è stata, Zofili? Bellissimo, nonostante i 38 gradi e passa, perché faceva molto caldo, ma è stato un pomeriggio veramente emozionante. Entrare nel paese, entrare in Lorai, entrare anche negli uffici del comune, trovare il Tittino che è una persona di un cuore enorme e di una semplicità che è grande, come la concretezza con cui affronta le questioni, con cui si rapporta con i suoi cittadini. È stata una prima seduta emozionante. Mi sono emozionato quasi come quando sono stato eletto per la prima volta consigliere comunale del mio comune, e c'era tutto il paese, o quello che ne rimane, mi dispiace usare questi termini, perché parlavamo prima dello spopolamento. Da lì parte dell'Orai un grande progetto, come dicevamo prima Sammy, per il Lorai, ma per tutti questi piccoli centri e per tutti i piccoli centri d'Italia. Parte la riscossa dei piccoli comuni. Tittino ha questa grande responsabilità. Io poi lì c'ero stato già qualche volta, e il primo incontro con Tittino, anche con Dario Giagoni e con gli altri, che è ricordato con la tuta da meccanico, e poi siamo andati in campagna a mangiare il maialino, a stare in compagnia. Abbiamo parlato, io la prima volta in Lorai ho parlato, ti ricordi Tittino, che poi te l'abbiamo detto all'ultimo, ti sei anche un po' arrabbiato? Ho parlato in un bar. Perché io non voglio parlare, non voglio invitare la gente senza avere una preparazione di qualche giorno. Perché se siamo ospitali e tu meriti un'ospitalità sincera e accogliente. E lì Tittino abbiamo improvvisato fuori da quel bar, e all'inizio eravamo in 5, poi in 10, poi in 15,
e abbiamo iniziato a parlare della politica in Sardegna, dei problemi della zona. Mi ricordo c'era la questione, se hai detto tu, prima degli altri, anche determinate questioni che riguardavano il latte, mi ricordo, e poi in compagnia, bevendo tra un'incnusa e purtroppo dei problemi, siamo arrivati all'insediamento di questo consiglio comunale, ed è stata una giornata importante per tutta la Sardegna, non solo. Minimo. Titino, e noi quello che ti promettiamo, augurandoti buon lavoro, è un collegamento quando vuoi con questa radio. Ogni piccola grande vittoria, speriamo anche qualcosa di grande, perché ho letto che paesi come il Lorai non hanno vergognosamente ancora un depuratore e tutti gli scarichi finiscono in un fiume che un tempo era pulitissimo. Ragazzi, ci diamo da fare, ci tiriamo sulle maniche, facciamo questo miracolo e lo comunichiamo al resto d'Italia, facendo capire che con la Lega si può davvero cambiare. Io ringrazio Zofili, veramente buon lavoro e complimenti, ma soprattutto te, Titino, buon lavoro e restiamo in contatto. Grazie ancora, grazie a voi, grazie alla Lega, grazie a Matteo e grazie a Eugenio Zofili. Grazie davvero ragazzi, buon lavoro. Grazie Sammy. Ciao Eugenio. Bello Rai, torno in commissione esteri. Grandissimo, grazie. Ciao, grazie ciao, Zofili, anche da parte mia. e saluto anche con il nostro amico qua vicino, il popolo di Radio Padania, ma tu volevi fare dei saluti, Sì, vero? assolutamente, a parte loro, voglio dire, Zofili e il sindaco sardo che si sente vagamente che ha questo bellissimo accento. Stupendo, mi Io piace che troppo. vado a Poltuquato a fare il concorso di eleganza ospite di Bertolero ogni anno, mi fa piacere risentire questo bellissimo accento. Comunque volevo salutare velocemente, perché sennò poi giustamente mi cazziano, i miei collaboratori, quindi per primo dico un maschio perché è Ernesto che deve andare dal dentista se non sbaglio adesso, e poi cito le signorine, la Sonia, Oana e Taira. E poi volevo salutare anche il buon Alessandro Morelli, perché sono stato, come ti ho già spiegato in commissione, sono stato sentito in audizione alla Camera dei Deputati, alla Commissione Trasporti, e Alessandro Morelli, che se non sbaglio è o era il direttore di Radio Padania, attuale condirettore, esatto, e quindi nella doppia veste lo saluto come presidente della Commissione Trasporti, e saluto anche i componenti della Commissione ristretta della Lega. Forse ne salterò uno, ma mi pare che siano la Chetti Fogliani, la Giacometti e la Elena Maccanti di Torino, le altre due sono venete, l'altro veneto di nascita è Giovanni Titta Tombolato, che corre ancora ed è un collezionista di auto storiche, quindi lo saluto caramente. Ciao Titta. E poi mi pare che sia Capitanio e Donina, quindi sono 3 maschietti e 3 femminucce che fanno parte della commissione ristretta appunto della Lega e Commissione Trasporti, e spero che insomma poi veda alla luce questa modifica del codice della strada. Buone nuove, certamente ce le comunicherà certamente Rossano Nicoletto. Scusami, i soci Rives e i club Rives ovviamente, che sono su tutto il territorio nazionale. Ricordiamolo, lui, Rossano Nicoletto, è presidente del Registro Italiano Veicoli Storici, su internet www.rivs.it. E qui ci salutiamo, grazie davvero Rossano, buon lavoro. Ciao Sammy, grazie a te, ciao. Qui Parlamento. Avete ascoltato Potere al Popolo.